Piazza, sono un cantautore milanese, sono nato a Porto Romana, dove tuttora vivo, che considero un po' il mio grembo sonoro perché sono cresciuto con i suoni di questo quartiere, suoni che nel tempo sono cambiati come la gente e le sue storie, chiaramente. Penso che Milano abbia perso la sua identità, l'intimismo, la solidarietà che c'era, la dignità, le avanguardie artistiche che si respiravano ovunque. Un tempo bisognava scoprirla un po' alla volta, ora è sfacciata come se volesse solo apparire, no? Ed è sempre più difficile trovare un momento di intimismo. Adesso forse non c'è più, un po' come la nebbia. Da poco è uscito il mio singolo, Cara Milano. Questa canzone che vinse il premio Sergio Endrigo nel 2011 mi accompagna sempre nei miei concerti, ma in questi ultimi anni ho avuto a ripensare con un nuovo mondo sonoro, perché Milano è in continua trasformazione. Come ho detto, è cambiato il suo suono. Questa rivisitazione è anche frutto delle mie ricerche e dell'ascolto di nuove atmosfere musicali che ho scoperto avvicinandomi al mondo sonoro alternativo, direi crepuscolare, del nord Europa, dove ho conosciuto artisti come Ian Bang, come Rick Honoré e come il grande trombettista americano John Husser, che mi ha influenzato parecchio. Questa rivisitazione sonora ha riguardato anche altri brani, sia nuovi che di repertorio, ispirati a questo nuovo mood sperimentale, direi al tempo stesso proprio intimista. Ho così selezionato una decina di canzoni, alcune nuove, altre riarrangiate armonicamente, soprattutto a livello sonoro, grazie alla collaborazione del maestro Marco Grasso le ho adattate a queste nuove atmosfere rarefatte. Questi brani usciranno come singoli nei prossimi mesi. Il singolo Cara Milano, in questa nuova veste, è stato presentato l'8 gennaio scorso all'Arcibellezza di Milano, inserito in un progetto multimediale realizzato con la collaborazione del poliedrico artista Danilo Garoda e del chitarrista milanese Pietro La Pietra. Però non voglio parlare troppo di questo brano, perché credo che una canzone non debba essere spiegata.